Gli IRI Orgialli, i ragazzi partiti al mattino di giugno quando l'aria sotto i platani sembra dentro rinchiudere un'altra aria. I ragazzi partiti alla pesca con un'unica lenza, ma muniti di un paniere ciascuno a bandoliera, in silenzio ora siedono sul Filobus, avviato veloce al capolinea, e il sogno rifanno che Milano abbia azzurre vallate oltre il castello dove saltino i pesci nei torrenti. Sui prati rimane un po' di nebbia. La tinca nella sua buca di fango ricomincia a dormire. Mattiniera, la carpa perlustra attorno ai bordi di un tranquillo canale. La carpa è astuta e non abbocca mai. I pescatori non avranno fortuna. Ma risalendo i canali e le rogge, di prato in prato, di filare in filare, arriveranno i ragazzi dove è fitta la verzura dei fossi, dove gialli sono i fiori degli Irios e come spade le foglie tagliano fresche correnti sotto l'ombra dei salici. Arriveranno fino ai fiori lontani, i pescatori senza ventura, i ragazzi in gita nella pianura. Le porte del giorno, il passo lungo che ti portava l'estate sui marciapiedi di una grande città addormentata, non ebbro che dell'alba che vedevi sui platani, sui marmi, alle fontane. E ridevi di lei, delle parole scambiate, delle false promesse sussurrate. Quel passo viene meno, ora che sai, falsa gioia anche quella, ed è peccato solo la noia.